Marco corcia dentro con Peppe, a scivolare, se mette pure Bruno tra Peppe e Andrea in quella situazione, a scivolare Peppe e Andrea voglio con uomo, Bruno voglio con uomo Ah regà, oh! Brusco! L'ha da in filidella, quella è zona tua Non scappare Marco, Marco non scappare, Marco non scappare Solo, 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 Peppe e Andrea Vieni Camilli, vieni, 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 proteggila Aprici Simo, Simo, apriti, apriti, apriti Seba, seba, oh! Capito? Capito? Seba pure, eh Non tanto a dire, Gianluca, accorci a Bulla Ce l'hai, è largo, non rischiamo orizzontale Sì, sì, Cristiano, andiamo decisi, andiamo decisi Staccati, staccati Andrea, staccati Andiamo Valerio, andiamo Tutta, tutta Decisa Ma Massimo punta pure, punta, dai Massimo, dai Massimo Vecino Brusco, a corsa Grandoni E vale, vale, senza, senza, senza Non serve Regà, arriva profonda, Samuola è stai alta, arriva profonda Staccati Andrea, pepe Andiamo, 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 andiamo a seguirla Andiamo a seguirla, andiamo a seguirla No, la palla, mezza e mezza, Marchessi, stop, mezza e mezza, non può arrivare Cerchiamo Camilli, cerchiamo Camilli, regà, pure un tocco, pure un tocco Cerchiamo pure Massimo davanti, ci dà ossigeno, su Buona, bravo, sì Sì, sì, punta Massimo, punta posta, punta Bravo, bravo, bravo Calmo Vicino Mettiamoci bene il reparto, regà, mettiamoci bene il reparto Brusco, mettiamoci bene il reparto Aspetta Rapido, vieni Simone, vieni Vieni, vieni Vieni a saltare Russella, rimani Alfano, vieni a saltare Pulla, rimani Vieni in reparto, Grandoni, più basso, Grandoni Arriva lunga, arriva lunga, arriva lunga Vale, vale, accorcia, accorcia l'alto tempo Accorcia l'alto tempo, arriva lunga Sorcio È largo, pronto Entra, torcio, spinta, Nico Sì, lei si palla, lei si palla Stira di pronto, Gianluca Stiamo, stiamo, stiamo Stiamo Presumente Sembastro Seba, presi, seba Oh, stiamo stretti, ragazzi, stiamo stretti Vicini, Brusco, Brusco Dai Massime, dai Massime, dai Massime Dai Massime, dai Massime Dai Massime, Simone, Simone Si muoviene, si muoviene, si muoviene Si grande, esce, pronto, si alto Brusco, orizzontale, si Massimo Lui sveglia su quei palloni Posizione rapidi, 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 rapidi Vai al panno, vai Rebecchini Vai su scena, che bello, rimani Guardiamo l'uomo, guardiamo l'uomo Gianluca, vai Svegli aggredire l'Andrea, svegli aggredire l'Andrea Bravo Andrea, con un tocco, con un tocco, un tocco Massimo Sveglio Dai Andrea, decisa quella palla È giusto, è giusto, è giusto, 8 metri Girati Girati, Gianluca Di Pepe deciso A Pepe Ma non c'è sta, no Ma hai messo a terra a 200 metri da questa palla Bene, l'appoggio pulito Bene, bene ragazzi, bene Dai, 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 su Sì Simone, vicino, marcalo bene Buona un tocco, buona un tocco col sinistro Andiamoci più rapidi da là Si brusco, calmo, aereo della copertura Si brusche, si brusche Massimo Rietta, di sì, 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 l'hai visto, sì Sì, hai Simone, sì, Simone Bravo, sì, si fa sì, Simone Ricca Righi Bravo, Simo, bravo, Valerio Bravo, Nicco, non ti rascondere, Lucchino Sì, Massimo Vai, ci accorciami, vai, ci accorciami, vai, ci accorciami Manca riapiti, se va Ehi, andai, intervengo, intervengo Buona Ancora deciso Meglio, meglio, meglio Dai, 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 dai Si marcò su spalla la porta Su spalla la porta Sì, mi saluta, valgati Lavo è destra, bravi da prista, perché c'è Fè in zona Sì, si fa Accorciamo, raga, accorciamo, accorciamo Vieni, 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 Simone, vieni, Simone Orientati, Massimo, orientati, Massimo Orientati Sì, c'è grandoli sopra C'è grandoli Calvo Porta sul lato debole, ragazzi Federico, si è messo male Fede Eh Bruno Allora, ma devi portare Marco sul lato debole Ti arriva da là Personalità, è senza paura Raga, personalità Se porta dall'altra parte È senza paura Grandoli, apri di Simone Simone, apri di Lo tocco, apri di Apri di Sì, me lo porti in terra Non mi fa densità centrale Marco, calmo, calmo Grandoni, occhio Salta, Dario, salta Mi massimo, basta, sì, mi massimo, è deciso Giallù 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 Colciati, dietro Si fa la poca Si va Salta su la palla Filippo Filo Filo Grazie Grande Dai ragazzi Dai ragazzi Dai ragazzi Si va tu Bravo Marco Posizione Rapidi ragazzi Rapidi Rapidi Stoppala Bruno Stoppala Scoperta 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 Bravo Peppe Rapidi Più rapidi Siamo troppo alti Con l'uno dei due centrali Dai Massimo Dai Massimo Entra dentro Plusco Entra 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 La metto La metto Prima Massimo La metto Dai Decisi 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 Dai Posocco Su Corsa Corsa Cimo Corsa Calmo Marco Si si Ecco Ora vieni Ora vieni Ora vieni Vada Comincia bene Marchetto Posizione Corciamo Dietro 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 Di Bruno Di Bruno Di Bruno